Ok andiamo giù Occhio, fermo, fermo il fondo di lo strano, sarà dormigato, fermo Occhio, ecco il fondo di lo strano, posso prendere una specchietta, ma occhio Occhio, fermo con lì Fermo Allora, il fondo di lo strano sarà fermo Oh no Fermo Ache Fermo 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.